Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco. Cinzia, soluzione. UCB Pharma SPA. Ultimo aggiornamento. 4 febbraio 2022. Cos'ha Cinzia, soluzione? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Cinzia, soluzione durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci esteri. Cos'ha Cinzia, soluzione? Cinzia, soluzione è un farmaco a base del principio attivo certolizumab pegol, appartenente alla categoria degli immunosoppressori e nello specifico inibitori del fattore di necrosi tumorale alfa, TNF-alfa. È commercializzato in Italia dall'azienda UCB Pharma SPA. Cinzia, soluzione può essere prescritto con ricetta RRL, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, vendibili al pubblico su prescrizione di centri ospedalieri o di specialisti. Confezioni. Cinzia 200 mg soluzione iniettabile uso SC1 SR. Per 1 ml più 2 cartucce più 2 salviettine INV. L'alcol. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare. UCB Pharma SA. Concessionario. UCB Pharma SPA. Ricetta. RRL, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, vendibili al pubblico su prescrizione di centri ospedalieri o di specialisti. Classe H. Principio attivo. Certolizumab pegol. Gruppo terapeutico. Immunosoppressori. Forma farmaceutica. Soluzione. Indicazioni. Artrite reumatoide. Cinzia, in combinazione con metotrexato, MTX, ha indicato per il trattamento dell'artrite reumatoide, AR, attiva di grado da moderato a grave in pazienti adulti quando la risposta ai farmaci antireumatici modificanti la malattia, DMARDs, Disease Modifying Antirheumatic Drugs, incluso il MTX, sia risultata inadeguata. Cinzia può essere somministrato in monoterapia in caso di intolleranza all'MTX o quando un trattamento continuativo con MTX sia inappropriato. Il trattamento dell'AR grave, attiva e progressiva in adulti non precedentemente trattati con MTX o con altri DMARDs. Cinzia ha mostrato di ridurre la velocità di progressione del danno articolare valutato radiograficamente e di migliorare la funzione fisica quando somministrato in combinazione con MTX. Spondiloartrite assiale. Cinzia è indicato per il trattamento di pazienti adulti con spondiloartrite assiale attiva grave, che include spondilite anchilosante, SA, adulti con spondilite anchilosante attiva grave che hanno avuto una risposta inadeguata o che sono intolleranti ai farmaci antinfiammatori non steroidei, FANS. Spondiloartrite assiale senza evidenza radiografica di spondilite anchilosante, SA, adulti con spondiloartrite assiale attiva grave senza evidenza radiografica di spondilite anchilosante ma con segni obiettivi di infiammazione rilevati tramite livelli aumentati di proteina C reattiva, PCR, e risonanza magnetica per immagini, RMI, che hanno avuto una risposta inadeguata o che sono intolleranti ai FANS. Artrite psoriasica. Cinzia, in combinazione con MTX, ha indicato per il trattamento dell'artrite psoriasica attiva negli adulti quando la risposta alla precedente terapia con DMARD sia risultata inadeguata. Cinzia può essere somministrato in monoterapia in caso di intolleranza al metotrexato o quando un trattamento continuativo con metotrexato sia inappropriato. Psoriasi a placche. Cinzia ha indicato per il trattamento della psoriasi a placche da moderata a grave in pazienti adulti che sono candidati per la terapia sistemica. Per i dettagli sugli effetti terapeutici, vedere il paragrafo 5.1. Posologia. Il trattamento deve essere iniziato e monitorato da medici specialisti esperti nella diagnosi e nel trattamento delle patologie per cui Cinzia ha indicato. Ai pazienti deve essere fornita una speciale scheda promemoria. Posologia. Artrite reumatoide, artrite psoriasica, spondiloartrite assiale, psoriasi a placche. Dose di carico. La dose iniziale raccomandata di Cinzia in pazienti adulti è di 400 mg, somministrata in 2 iniezioni sottocutanee da 200 mg ciascuna, alle settimane 0, 2 e 4. Nell'artrite reumatoide e nell'artrite psoriasica, ove appropriato, il trattamento con MTX deve essere continuato durante il trattamento con Cinzia. Dose di mantenimento. Artrite reumatoide. Dopo la dose iniziale, la dose di mantenimento raccomandata di Cinzia nei pazienti adulti con artrite reumatoide è di 200 mg ogni 2 settimane.
Una volta che la risposta clinica è stata confermata, può essere presa in considerazione una dose alternativa di mantenimento di 400 mg ogni 4 settimane. Ove appropriato, il trattamento con MTX deve essere continuato durante il trattamento con Cinzia. Spondiloartrite assiale. Dopo la dose iniziale, la dose di mantenimento raccomandata di Cinzia, nei pazienti adulti con spondiloartrite assiale, è di 200 mg ogni 2 settimane o di 400 mg ogni 4 settimane. Artrite psoriasica. Dopo la dose iniziale, la dose di mantenimento raccomandata di Cinzia per i pazienti adulti con artrite psoriasica è di 200 mg ogni 2 settimane. Una volta che la risposta clinica è stata confermata, può essere presa in considerazione una dose alternativa di mantenimento di 400 mg ogni 4 settimane. Ove appropriato, il trattamento con MTX deve essere continuato durante il trattamento con Cinzia. Per le indicazioni sopra riportate, i dati disponibili indicano che la risposta clinica è comunemente raggiunta entro 12 settimane di trattamento. Il proseguimento della terapia deve essere rivalutato attentamente in pazienti che non mostrino segni di beneficio terapeutico entro le prime 12 settimane di trattamento. Psoriasi a placche. Dopo la dose iniziale, la dose di mantenimento di Cinzia nei pazienti adulti con psoriasi a placche è di 200 mg ogni 2 settimane. Una dose da 400 mg può essere presa in considerazione nei pazienti con risposta insufficiente, vedere paragrafo 5.1. I dati disponibili per i pazienti adulti con psoriasi a placche suggeriscono che il raggiungimento di una risposta clinica avvenga solitamente entro 16 settimane di trattamento. La continuazione della terapia deve essere attentamente rivalutata nei pazienti che non mostrano alcuna evidenza di beneficio terapeutico entro le prime 16 settimane di trattamento. Alcuni pazienti con una parziale risposta iniziale possono successivamente migliorare proseguendo il trattamento oltre le 16 settimane. Mancata somministrazione. Ai pazienti che saltano una dose deve essere indicato di iniettare la dose successiva di Cinzia non appena se ne ricordano e di continuare poi ad iniettare le dosi successive come indicato. Popolazioni speciali. Popolazione pediatrica, 18 anni. La sicurezza e l'efficacia di Cinzia nei bambini e negli adolescenti al di sotto di 18 anni non è stata ancora stabilita. Non sono disponibili dati. Anziani, a 0 yen 65 anni. Non ha richiesto un adattamento del dosaggio. L'analisi della farmacocinetica di popolazione non ha mostrato alcun effetto correlato all'età, vedere paragrafo 5.2. Compromissione renale ed epatica. Cinzia non è stato studiato in queste popolazioni di pazienti. Non può essere fatta alcuna raccomandazione sulla dose, vedere paragrafo 5.2. Modo di somministrazione. Il contenuto totale, 1 ml, della cartuccia per dispositivo di somministrazione deve essere somministrato esclusivamente come iniezione sottocutanea, utilizzando il dispositivo elettronico di iniezione AVA. Siti adatti per l'iniezione comprendono la coscia e l'addome. La soluzione iniettabile di Cinzia in cartuccia per dispositivo di somministrazione è destinata per l'uso singolo con il dispositivo elettronico di iniezione chiamato AVA. Dopo aver ricevuto adeguate istruzioni sulla tecnica di iniezione, i pazienti possono autoiniettarsi Cinzia usando il dispositivo elettronico di iniezione AVA con la cartuccia per dispositivo di somministrazione monouso se il loro medico lo ritiene appropriato e con opportuni controlli medici, secondo necessità. Il medico deve discutere con il paziente quale sia il tipo di iniezione più appropriata. Il dispositivo di iniezione AVA attualmente non supporta la somministrazione di una dose di mantenimento da 400 mg ogni 2 settimane. Per i pazienti con psoriasi a placche che ricevono questa dose di mantenimento, si consiglia al medico di utilizzare altri tipi di dispositivi di iniezione. Per la somministrazione devono essere seguite le istruzioni per l'uso alla fine del foglio illustrativo e nel manuale d'uso fornito con il dispositivo elettronico di iniezione AVA. Controindicazioni. Ipersensibilità al principio attivo o ad uno qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6.1. Tubercolosi attiva o altre infezioni gravi come sepsi o infezioni opportunistiche, vedere paragrafo 4.4. Insufficienza cardiaca da moderata a grave, classe II/IVNIA, vedere paragrafo 4.4. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Infezioni. I pazienti devono essere tenuti sotto stretto controllo per i segni e i sintomi di infezioni, inclusa la tubercolosi, prima, durante e dopo il trattamento con Cinzia.
poiché copyright l'eliminazione di, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. In base ad un'analisi di farmacocinetica di popolazione, l'utilizzo concomitante di medicinali quali metotrexato, corticosteroidi, antinfiammatori non steroidei, FANS, e analgesici non ha mostrato alcun effetto sulla farmacocinetica di certolizumab, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni riportate su letteratura scientifica internazionale. Prima di prendere Cinzia, soluzione. insieme ad altri farmaci come Euroschinereta Euro, Aerosorencia, polvere a Euro, Aerosorencia, soluzione, uso interno, a Euro, eccetera. Chiedi al tuo medico o farmacista di fiducia di verificare che sia sicuro e non dannoso per la tua salute assumere Cinzia, soluzione durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Cinzia, soluzione durante la gravidanza e l'allattamento? Donne potenzialmente fertili. L'utilizzo di un adeguato metodo contraccettivo deve essere preso in considerazione in donne potenzialmente fertili. Per le donne che stanno per pianificare una gravidanza, può essere, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Cinzia può esercitare una lieve influenza sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Capogiri, che includono vertigini, disturbi visivi e affaticamento, possono verificarsi in seguito alla somministrazione di Cinzia, vedere paragrafo 4.8. Effetti indesiderati. Riassunto del profilo di sicurezza. Artrite reumatoide. Cinzia è stato studiato in 4049 pazienti con artrite reumatoide in studi controllati e in aperto per un periodo massimo di 92 mesi. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Durante gli studi clinici nell'artrite reumatoide non è stata osservata alcuna tossicità a dose limitante. Sono state somministrate dosi multiple fino a 800 mg per via sottocutanea e fino a 20 mg/kg per via endovenosa. In casi di sovradosaggio si raccomanda un attento monitoraggio del paziente per qualsiasi effetto o reazione avversa e l'inizio immediato di un appropriato trattamento sintomatico. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Immunosoppressori, inibitori del fattore di necrosi tumorale alfa, TFI+, codice ATC. L0405. Meccanismo d'azione. Cinzia ha un'alta affinità per il TFI+ umano e lo lega con una costante. Proprietà farmacocinetiche. Le concentrazioni plasmatiche di certolizumab Pegol sono ampiamente proporzionali alla dose. La farmacocinetica osservata nei pazienti con artrite reumatoide e psoriasi è stata coerente con quella osservata in soggetti sani. Dati preclinici di sicurezza. Gli studi pivotal non clinici di sicurezza sono stati condotti sulla scimmia Cynomolgus. Nel ratto e nella scimmia, a dosi superiori a quelle somministrate nell'uomo, l'istopatologia ha rivelato la formazione di elenco degli eccipienti: sodio acetato, sodio cloruro, acqua per preparazioni iniettabili. Fonte: foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.